Mazurco General! Fin da quel primo momento alla stazione niente ha avuto più importanza per me. Non dimenticherò mai la vostra cortesia? Sono felice che Kitty balli con Levin. Avanzi! Eccidi! Balanzi! È meglio che far da spettatori, vero? Per il momento sì. Per l'eternità. Anche l'eternità ha a fine. Balanzi! Levin, mi odiate. Dovete odiarmi. Ma cosa dite? Io per voi non posso provare altro che amore. Sapeste come mi sento umiliata? È umiliante avere dei sentimenti. Povera piccola Kitty. Meglio per lei se impara a conoscere gli uomini prima del matrimonio che dopo. Dolly, sei indisponente. No, no, non voi. Voi siete deliziosi. Forme deligne! I nostri incontri sono sempre fuggibili, anche nella danza. Però ci ritroviamo piuttosto spesso. Quando mi lasciate io sono perduto in un mondo straniero. Quando tocco la vostra mano tutto scombare. Vi lascio di nuovo al mondo. Magnifico ballo! Davvero? Il mio cuore si inginocchia davanti a voi. Oh Kitty, questa mazzurca mi fa... Che ti succede? No, Kitty. Nulla, davvero? Ma quando finirà tutto questo? Arrete! Monsieur, au genou! Reversiez, madame!